Io li considero un cantastorie, cioè uno che raccoglie pezzi di vita dalla strada e li racconta così a modo suo. Ho una chitarra per amica e con voce malandata suono e canto la mia libertà. Se sono triste suono piano, se sono in forma canto forte, così affronto la mia sorte. Sono 10 anni che Franco non c'è più, tu sei un po' il suo figlioccio artistico, no? Partiamo allora da qui, da questo vostro rapporto e da che cosa significa omaggiare oggi Califano secondo te? Omaggiare Califano, innanzitutto grazie per avermi invitato in questo giorno particolare. Franco è stato per me un padre artistico, un fratello maggiore, per quanto era Davischello, come diceva lui, il suo linguaggio, il suo parlare ai giovani, perché frequentava molto i giovani. i suoi occhi smarriti, le unghie È stato un agnello con la pelle da orso, un galantuomo, una persona che, diciamo, dietro questa corazza, diciamo, che poteva sembrare anche arrogante, c'era una persona sensibilissima che, nel senso, non poteva scrivere quello che ha scritto. Sì, lo so, il primo bacio. Il cuore ingenuo che ci casca ancora, col lungo abbraccio l'illusione dura, rifiuti di pensare a un'avventura. Poi dici cose giuste al tempo giusto, e pensi il gioco è fatto, è tutto a posto. Sì, d'accordo, ma poi tutto il resto è sono delle canzoni che tu ami particolarmente e delle canzoni che lui amava particolarmente, che Sì, tu sì, sì. sai. Beh, diciamo che la storia di Franco Califano è una specie di colonna sonora della vita di ognuno di noi. Io ogni settimana cambio canzone, sono un po' in un periodo poi in cui ogni giorno cerco una canzone. E quindi la musica, che è la più bella compagna di vita che esiste. Quello che ha fatto Califano sono canzoni incredibili, non hanno avuto tutte successo, lui era legato a tantissime canzoni che non hanno avuto successo, però guai se gli toccavi quelle di successo, perché, insomma, diceva che tutto il resto è noia, erano slogan che ormai lo usano nei giornali, se leggi un articolo, quello è, poi tutto il resto è noia, dice sempre. Ha un po' sostituito Millumino di mezzo. E quindi La mia libertà, insomma, che è la parola più importante del suo vocabolario, sono canzoni minuetto, una canzone, ripeto, sarà eterna tra 150 anni, sarà giovane tra 150 anni, quindi queste canzoni hanno fatto la storia, ce ne sono tante, però lui è legato a Punti sull'anima, per esempio, una canzone, un capolavoro che se l'avesse scritta qualcun altro, lui diceva l'ascolteremo tutti i giorni in radio. In questa notte di pioggia, fatta di schegge e di luce, non senti il cuore che morde come una bestia feroce, e la memoria ubriaca riveste a festa la stanza coi vecchi fiori di campo e di affamata speranza. Continui a fare, ad avere come occupazione importante quella di essere un imitatore, no? E anche Sì. con Franco hai iniziato così, nel senso che hai Sì, io iniziato nasco imitandolo. imitatore da 7-8 anni, poi sai, ti trasformi, diventi attore. Ho anche girato il film in cui interpreto Franco, che è andato anche a Cannes, Non escludo il ritorno. Davigo non c'è sta. Che me può consolare? Come? Ultimo. Ora facciamo arrivare ultimi a Sanremo, Zucchero, Vasco, Califano. Devono svecchiare ste cazzo le giurie. È la malinconia, è la malinconia, è la malinconia. È più facile scrivere amarezza, solitudine, malinconia di gioia e felicità.
in una canzone, questo senza ombra di dubbio. Amarezza, solitudine e malinconia che non gli impedirono di avere un enorme amore per la vita fino alla Non escludi il ritorno. Assolutamente sì, no? Assolutamente sì. Io sono stato fortunato perché mi disse un pomeriggio prima di andare da Fiorello nel programma Stasera canto io, o pago io, erano poi stati due titoli. E nel pomeriggio stavo lì a casa sua e mi disse: veramente la cosa che sulla lapide da mettere non ci sarò più, e non vi preoccupate, è solo sonno arretrato. Ma c'era una che la batte, che penso è bello, tu vai lì e leggi Non escludo ritorno, come di gli hai vinta manco dopo. Sogno le strade che portano al mare, chi è prigioniero invece muore. Io sono un uomo che è stato tradito e per questo ora resto da solo, seguendo il destino, scappando lontano, laggiù